La partita di sabato contro il Benevento c'è stato un bel dispiacere perché ci abbiamo provato fino alla fine e vedere questa partita sfumare all'ultimo minuto così è stata una bella botta. Come ha detto il mister c'era un po' di poca lucidità perché si vedeva che avevamo la voglia di vincere la partita subito e quando c'è questa foga o voglia di vincerla in pochi minuti capita di essere poco lucidi. Non commento gli episodi arbitrali però posso dire che per me è stato un dispiacere perché fare un gol all'ultimo minuto dare una gioia a questo grande pubblico e poi vedere tutto vanificato all'ultimo minuto è brutto. Un dispiacere per i fischi ma se penso che un minuto prima al momento del gol c'era un pubblico tutto esaltato che stava esultando per la vittoria e poi dopo ci sono arrivati i fischi dopo il pareggio penso che sì è un dispiacere però come sempre noi proveremo sempre a trasformare questi fischi in applausi prossima partita. Sì sì i tifosi lo vediamo e percepiamo ogni partita nonostante tutto sono sempre dietro di noi per questo è il nostro dispiacere quando non riusciamo ad arrivare al risultato e siamo sicuri che anche a Como ci daranno una grande spinta. Adesso la testa è il Como e stiamo lavorando e ci prepariamo per il Como perché vogliamo tornare da Como con il risultato migliore possibile. L'ottavo posto è solo a due punti ma come ho detto prima dobbiamo solo pensare gara dopo gara e poi alla fine traremo le conclusioni. Un mese fa ho rinnovato fino al 2025 è un'emozione grandissima per me, un orgoglio vuol dire che ho la fiducia della società e voglio dimostrare che posso essere un giocatore utile per il futuro. Dal mio arrivo nel 2020 al Palermo in Serie C sono cambiate molte cose in positivo direi come l'arrivo del City Group, la promozione che questo è un motivo di orgoglio per un ragazzo come me. Far parte della famiglia City Group è un sogno per noi perché essere gestiti in una società così grande è come ho detto motivo d'orgoglio e noi vogliamo dimostrare che possiamo far parte di questa famiglia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.